Siamo al Bifest con Marco Pontecorvo per parlare di Una finestra vista lago, una serie che parte da un piccolo paese ma finisce per raccontare qualcosa di molto più grande. Quando hai iniziato a lavorare su questo progetto, qual è stata la prima cosa che ha sentito di voler raccontare per davvero? Il luogo, i personaggi o lo sguardo di chi arriva da fuori? Beh, non li puoi dividere tra di loro perché sai, è una sovrapposizione, no? Quando tu racconti una storia corale, un mondo, un'epoca, perché poi devi portare il pubblico dentro quell'epoca, no? Nel 1930 che ha diversità ma anche affinità e anche quello è bello scoprire, no? Quanto siamo cambiati ma quante cose sono simili, quanto Sì. eh, l'uomo su tante cose è come se si fosse fermato, no? Ritrovi sempre trovi le dinamiche che combaciano con le dinamiche odierne. Quindi appunto è una sovrapposizione di tutti gli Di tutto. elementi che dicevi che creano questo puzzle e ognuno come gli attori, essendo una serie corale, hanno ognuno la propria parte dentro questo mondo e quindi dentro questo puzzle si va a comporre con l'antagonista così, quell'altra è, e formano una cosa, un insieme che ha un suo e raggiunge, spero, un suo equilibrio. Nei romanzi di Andrea Vitali c'è un'umanità molto imperfetta, fragile, a volte anche buffa, però sempre vera. Nel portarla sullo schermo, come si fa a non aggiustarla, ma lasciarla così com'è, con tutte le sue contraddizioni? Beh, avrei, avrei sbagliato l'approccio se non portassi la stessa anima, diciamo, perché poi tante scelte sono diverse, cioè il punto di vista anche che abbiamo portato noi è diverso. Lui ha una penna a disposizione particolare, c'ha la possibilità di canzonare o meno i propri, meno di quello. E poi eh, alcune cose, se fossero state trasposte esattamente come erano, potevano diventare macchiettistiche, invece noi dovevamo Certo. tirarlo fuori da questo perché sennò se non c'hai un elemento reale non abbracci i personaggi, che sia un antagonista o un protagonista, ma devi cercare di comunque crederci e seguirli, no? Nelle loro passioni, nei loro drammi, nei loro divertimenti, nelle loro curiosità, in particolare Maccadò è un traino, una specie, la sua curiosità e sagace ironia ci porta dentro questo mondo a scoprirlo, un po' come Virgilio, no? Che ci porta. E quindi mi sembra che in quello abbiamo seguito la linea guida sua, ma in un'altra maniera, diciamo, con un nostro punto di vista, ma rispettando quello che era il suo mondo e lui l'ha ritrovato tutto quanto, quindi di questo siamo molto contenti. È una bella soddisfazione Sì, sicuramente. assolutamente. Stiamo parlando di un mondo sospeso, quasi fuori dal tempo, però le dinamiche sono estremamente contemporanee. Cosa rende secondo lei questa storia così vicina a noi oggi? Beh, è quello che dicevamo prima, no? L'elemento umano è quello che lo rende, cioè ci sono dinamiche antiche che arrivano all'oggi sono continue. Tra l'altro non si parla del 1930, quindi il periodo fascista durante il regime e in questo è peculiare perché Vitali prende molto in giro, no, la retorica e su questo attraverso il suo personaggio principale che è Tartina, Vincenzo Nemolato ha fatto un bellissimo lavoro tra l'altro come l'ha fatto su Maccadò, ma tutti adesso non voglio citare uno al posto dell'altro perché devo dire Un cast corale. Antonio Folletta ha fatto un bellissimo, ma Giulia, ma Claudia, cioè tutti quanti sono Paola Minaccioni, la suora, che non c'è quasi nella prima, ma parte verso il finale della prima e poi ce la portiamo Sì. ed è un bellissimo personaggio che attraversa quel mondo. Quindi
Non mi ricordo qual era la domanda perché ci No, siamo persi a sì, discutere. abbiamo detto tutte queste bellissime cose. No, dicevo, cosa rende secondo lei questa storia vicino a noi oggi? Ma abbiamo risposto Ah, l'umanità. sì, sì, l'umanità, L'umanità. fondamentalmente l'umanità, ma quella era l'avevo risposto subito, poi Sì, mi sono sì, perso è meglio così, bello quando nel cast, perché il cast è è stato straordinario. fondamentale per costruire questo mondo e gli hanno dato veramente una grande anima e abbiamo lavorato tantissimo per renderli veri, empatici, antipatici, Se cioè per dargli, necessario, se è necessario, importante. assolutamente, quindi questo è stato fondamentale. Il maresciallo Maccadò entra in questo universo con fragilità, dubbi, aspettative. Le interessava di più raccontare il suo tentativo di adattarsi oppure il modo in cui quel mondo magari finisce per trasformarlo? No, entrambi, assolutamente, nel senso che è interessante il fatto di come questo ragazzo, perché poi lui è il primo incarico, Sì, maresciallo, che viene mandato dalla Calabria al sì, nord, diciamo, come riesce a ricostruirsi delle radici dentro questo mondo che in fondo all'inizio non lo vuole, no? E quindi ma di cui lui da una parte è curioso, da un'altra ha voglia di essere accettato, ha voglia di fare bene, deve capirlo perché poi sono culture completamente diverse, quindi in questo forse la sua curiosità è il fatto di spingersi a fondo su ogni cosa, compresi i misteri che poi a cui deve dare risposte, lo aiuta a entrare dentro questo, però sì, sì, io penso che questi siano gli gli elementi elementi sì, principali. principali. E le faccio un'ultima domanda. Alla fine Bellama è un posto da cui si desidera andare via o un luogo che in qualche modo ti sceglie e ti costringe a restare, secondo lei? A Catania, Antonio Catania in una battuta dice che un po' si rimane stregati, no, da questo posto, cioè dice pure io sono venuto, loro sono un po' strani, un po' così, però sa che cosa c'è? Che quando finirò il mio mandato io passerò qui la mia pensione, forse anche Maccadò, che poi in realtà ci rimane sempre, chiede a un certo punto vorrebbe andarsene perché è una realtà difficile, però poi alla fine rimane quasi stregato da questo mondo anche chiuso e dove è entrato, si è conquistato un posto e forse anche a lui il lago come un vero puppeteer ha tirato le Veramente sì. stringhe e lo sta muovendo e lo fa restare là. Grazie, grazie Prego. mille.